Sveglia, avanti, svegliati! Scusa, e tu chi saresti? Come Jack? Non mi riconosci? Sono io, il buon vecchio Randy! Ah, Randy! Aspettavo solo che ti facessi vivere! Bene, cominciamo! Avanti, vatti sotto! Merda! Che ne sono? Sono io, quello vero! Non saresti scomparso, altrimenti... SDido! Ah, Raffi futurello! Io mi chiede i tutti? Ant хл Chi ne sono Cannolo, scrive e come�� c'è... Grazie a tutti.